Allora, Gabriele Sanfilippo è un 97 che da questa settimana fa parte della rosa dell'Atletico. Ci fai una breve presentazione? L'ultima squadra dove hai giocato, le tue caratteristiche, il ruolo? Allora, l'ultima squadra in cui ho giocato è il Belpasso. Dopo 7 anni ho deciso di rescindere il contatto col Belpasso per motivi personali. Inoltre, comunque, quest'anno ho provato l'esperienza di giocare terzino e la sto continuando con l'Atletico Catania e mi sto trovando abbastanza bene. Del resto, comunque, il mio ruolo originario è la mezzala o centrocampista centrale e ho provato anche come centrale difensivo. Senti che clima, che ambiente hai trovato, che livello tecnico hai trovato in No, a questa livello squadra? tecnico è abbastanza diverso rispetto a dove giocavo prima, poi anche i ragazzi sono molto affiatati, sono dei bravi ragazzi. E basta, comunque Conoscevi è già un qualcuno di motivo. questa Sì, squadra? io conosco Pissone che va nella mia scuola e ho avuto anche modo di conoscerlo in questo gruppo.